numero 5 astuccio morbido in silicone monocromo disponibile nei colori giallo verde arancione azzurro fluo lunghezza 20 centimetri e diametro 6 comodo e poco ingombrante se ti interessa questo prodotto o vuoi sapere il suo prezzo clicca il link in descrizione numero 4 astuccio ovale flash monocromo colore azzurro fluo materiale riflettente dal design accattivante doppia zip resistente disponibile anche in altri bellissimi colori fluo numero 3 astuccio formato bustina effetto fluo per matite penne o oggetti comodo e pratico colore rosa effetto fluo ma disponibile anche in giallo verde celeste fluo chiusura centrale con zip grande capacità di spazio trovi il link di questo articolo in descrizione numero 2 comodo astuccio monocromo per matite penne o oggetti pratica chiusura centrale con zip colore rosa pastello ma disponibile in diversi colori astuccio di alta qualità realizzato in silicone con robusta cerniera numero 1 pigna monocromo astuccio in silicone per matite penne o oggetti comodo e pratico chiusura centrale con zip grande capacità di spazio alta qualità e realizzato con robusta cerniera colore verde pastello ma disponibile in altri colori se vuoi conoscere il prezzo di questo prodotto clicca il link in descrizione